10 5 4 3 2 1 Vai! 50 Destra 3 Meno Vai! Non tagliare 30 Sinistra 2 Larga Vai! 50 Destra 2 Meno Non tagliare 20 Buttaci un taglia Per dopo Sinistra 3 Meno Occhio 50 Destra 4 Più taglia Per Sinistra 5 Più 30 Tornante destro Apre Occhio Per Sinistra 3 Lunga Chiude Tieni Per Sinistra 5 Vai! Occhio Sinistra 5 Vai! 100 Sinistra 2 Meno Non tagliare In subito In subito Destra 2 50 Sinistra 4 Meno Per Occhio Subito Tornante destro Largo Destra 5 Più In Sinistra 3 Più Taglia 30 Sinistra 5 Meno In subito Tornante Sinistro Chiude In Destra 3 Larga Vai Lunga In due Tempi Occhio Il Muretto Interno 50 Sinistra 2 Meno Non tagliare Per Destra 3 Vai! Taglia anche qua E dopo Per Sinistra 5 Vai! Occhio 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 Aldosso Frena Per Destra 2 Non tagliare In subito Tornante Sinistro Apre In sinistra 2 Meno Vai! Per Destra 3 Chiude Molto Occhio 30 Attenzione In sinistra 4 Vai! Per Sinistra 4 Più In destra 3 Taglia Meno In sinistra 2 Meno Occhio Occhio 20 Destra 2 Meno 50 Destra 5 Più Vai! 30 Array Ritarda Per Tornante Sinistro Chiude 30 E tornante Destro Apre Occhio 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 eh 30 Sinistra 1 Su Ponte Attenzione Fai attenzione qua Attenzione Aldosso 50 Alla pianta Alla pianta Destra 3 Lunga Tieni Taglia 50 Occhio Destra 4 Meno Tieni 20 20 E tornante Sinistro Chiude 30 Sinistra 3 Meno In ritarda Frenata Per tornante Destro Chiude Molto 50 50 Vista Occhio eh No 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 Destra 6 Più 30 30 Occhio eh Sinistra 2 Più 50 Al cancello Destra 3 Più Tieni 30 30 E sinistra 1 Più Subivi Attenzione Allo Scalino Eh 30 E va No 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 Via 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 Sinistra 5 Su Ponte 30 Destra 5 Vai 50 Destri 100 Sinistra 6 Vai Stai calmo Adesso 6 Vai 50 E sinistra 4 Più Taglia 150 Vista Al pallo Sinistra 4 Più 30 E sinistra 3 Più Per Cerontaglia Perde Strat 4 Più 50 Sinistra Sinistra Vai In Destra 3 Più Sicilmente Attenzione alle buche Occhio Per Destra 4 Vai 100 Destri Per Sinistra 6 Più 50 Sinistra 5 Più 30 Sinistra 4 Meno In In Destra 3 Più Tieni Taglia 100 Occhio Alla Pianta Sinistra 3 Meno Vai 50 Sinistra 3 Meno Per Destra 4 Più Lunga Taglia 30 30 E Sinistra 1 Subibio Vai 50 Sinistri Alla cappella Tornante Sinistro Chiude Molto Occhio Tornante Occhio 50 Sinistri Occhio Per Destra 4 Più Andiamo per lo spettacolo Oh già 30 Sinistra 5 Più Tieni 50 E Destra 5 Più Alla pianta Tornante Destro Lungo Non Tagliare 30 Occhio Eh Sinistra 5 Vai In Sinistra 4 Vai Per Destra 4 Vai Al palo Attenzione Sinistra 2 Non Tagliare In Subito Sinistra 2 Vai Per Destra 4 Più 50 E Destra 4 Meno Taglia 20 Sinistra 3 Lunga Più Per Destra 4 Più Vai Taglia 50 Sinistri E Destra 5 Per Destra 5 Più Attenzione Al salto 50 Sinistri In Destra 2 Meno Non Tagliare Per Sinistra 3 Più E Destra 30 Desti Stringe Sinistra 4 Vai 120 Destra 6 Più Al vuoto Frena Per Sinistra 3 Meno 30 E Sinistra 3 Meno Non Tagliare Attenzione Allo Scalino Attenzione 30 Destra 4 Lunga Vai Per Sinistra 4 Vai In Destra 3 Meno Per Subito Tornante Sinistro Largo Apre 20 E Sinistra 3 Meno Vai 20 Destri In Ritarda Per Tornante Sinistro Stretto Chiude 30 Sinistri Ci va Che cazzo Per Destra 5 Più 50 Sinistri 50 Vista E Destra 5 Più Lunga 50 Sinistra 4 Meno Lunga Vai Chiude Occhio In Destra 4 Meno Per Sinistra 5 Vai In Sinistra 2 Meno Per Destra 4 Lunga Tieni Vai 30 E Destra Dritta Subibio 100 Destri Occhio Alla Scicana Entra Sinistra All'uscita Destra 2 Vai Subibio 30 E Sinistra 5 Che diventa 3 Più Tieni Per Destra 5 Vai 30 Tornante Destro Lungo Vai Occhio Per Sinistra 5 Lunga Vai Occhio 100 Occhio Alla Chicane Entri Poi A Destra 20 Destra 4 Più Vai In Ritarda Per Tornante Sinistro Apre 50 90 Occhio Siamo Alla Fine Sinistra 4 Meno Per Destra 4 Più Vai Destra 4 30 Sinistra 3 Meno Subibio Tornante Destro Chiude E Cento Alla Fine E Apre Tornante 2 2 1 2 3 2 3 3 4 4 Grazie.